domenica 4 gennaio ariete la luna in cancro vi mette di pessimo umore d'accordo ma non per questo potete scaricare sugli altri ogni vostra piccolo grande mancanza piuttosto che prendervela con il prossimo cominciate con il faro puttiglioso esame di coscienza toro domenica da trascorrere insieme le persone di cui non potete fare a meno con il sestile della luna siete di sicuro in buona compagnia gemelli se siete preoccupati per aver speso troppo durante le trascorse festività cominciate subito a pianificare un'attenta strategia finanziaria cancro accogliete a braccia aperte all'arrivo della luna nel vostro segno che con il trigono a nettuno vi regala una bella domenica da incorniciare leone vorreste rompere la monotonia di una domenica casalinga ma intorno a voi l'entusiasmo non vi sembra né esplosivo né troppo coinvolgente vergine dato che non avete troppi grilli per la testa il vostro rendimento sale alle stelle l'aiuto ricevuto dal sestile lunare si fa sentire bilancia la luna in cancro vi rende eccessivamente sensibili soprattutto se dovete mandar giù una piccola critica nei confronti del vostro operato scorpione sviluppando i vostri talenti ogni giorno fate passi dal gigante con il trigono della luna poi avrete sicuramente una buona marcia in più sagittario se dovete rimettere a posto qualche intricata faccenda di cuore oggi venere in se stile con saturno potrebbe fare di sicuro al caso vostro capricorno avete presunto di conoscere anche ciò che non sapevate affatto ed ora per colpa della congiunzione sole plutone ne pagate le conseguenze acquario con l'alleanza venere saturno la vostra abilità nel prendere di persona posizioni di alta responsabilità verrà messa utilmente alla prova e per finire i pesci la luna in un segno d'acqua unitamente al trigono con nettuno risolleva il vostro morale nei giorni scorsi messo di sicuro a dura prova su facebook ma anche nella vita reale la vostra popolarità non potrà che giovare al vostro sorriso